Non si scartano i giorni, né si sommano, sono api che arsero di dolcezza o scatenarono il pungiglione. La sfida continua, vanno e vengono i viaggi dal miele al dolore. No, non si sfibra la rete degli anni, non c'è rete. Né goccia a goccia cadono dei fiumi, non c'è fiume. Il sonno non divide la vita in due metà, non l'azione, il silenzio, la virtù. Fu come una pietra la vita. Un solo movimento, una sola fiammata che baluginò nel fogliame. Una freccia, una sola, lenta o alacre, un metallo che scese e che discese, bruciandosi nelle tue ossa. Grazie a tutti. Grazie a tutti.